più a camminare. Io sono nata e cresciuta in una famiglia cristiano-cattolica e andavamo di domenica a messa, però tutto questo da parte mia non era vissuto con un reale grande amore, grande cuore, apertura del cuore. Quando mi sono ritrovata in carrozzina abbiamo passato sia io che i miei genitori dei momenti duri e dolorosissimi. Io sono figlia unica, cresciuta in una famiglia normale, andavo a scuola, amici, moto, danza, improvvisamente si è bloccato tutto. I miei genitori si sono affidati specialmente ad un sacerdote che aveva un gruppo molto devoto alla Madonna e così abbiamo iniziato a seguire lui ed andare al suo gruppo ogni venerdì per la preghiera del Santo Rosario, messa e adorazione. Anche lì però sempre ci andavo solo per seguire i miei genitori, io non potevo stare a casa da sola e così andavo con loro. Nei mesi successivi però sono peggiorata per il peso e ho iniziato ad avere delle crisi simili epilettiche numerose durante la giornata e queste hanno limitato ancora di più la mia vita normale. Tutto questo comunque anche se gli esami medici fatti comunque erano sempre stati negativi, però io non camminavo e continuavo a un po' peggiorare. Una sera, poco prima di Pasqua, in questo gruppo di preghiera mi si è avvicinata una signora che mi era tra le mani una medaglietta dicendo che quella era stata benedetta durante un'apparizione a Medjugorje, un'apparizione della Madonna a Medjugorje, che ne aveva solo una e che però pensava che in quel momento io ne avessi più bisogno di lei. E così me l'ha data e sono tornata a casa e l'ho subito messa al collo. Passate le vacanze di Pasqua, chiamando il mio preside a scuola, io all'epoca frequentavo la terza liceo scientifico, ma a causa della malattia avevo dovuto interrompere anche gli studi e in quell'occasione mi ero fatto dare i programmi dell'anno scolastico in corso e dal mese di aprile e il mese di maggio ho sempre studiato. Nel mese di maggio, intanto nel mese dedicato alla Madonna, mia madre aveva deciso che non bastava andare solo una volta alla settimana a pregare in questo gruppo, ma tutti i giorni dovevamo andare a pregare con loro almeno il rosario e la Santa Messa. All'inizio non è stato semplice per me, tutti i giorni il rosario e messa. Invece dopo qualche settimana ero io stessa che a metà pomeriggio dicevo di andare, di essere portata lì perché effettivamente solo lì riuscivo a sentire un po' di pace. E tutte le varie intenzioni legate al fatto di non riuscire comunque a fare una vita come tutti gli altri miei coetanei che un pochino si placcavano. Nella prima metà di giugno ho fatto tutti gli esami a scuola, li ho passati e lunedì 20 giugno la dottoressa di pediatra che mi seguiva ha detto che la settimana seguente non ci sarebbe stata perché doveva accompagnare sua madre a Medjugorje. In quel momento l'istinto le ho chiesto se mi poteva portare con lei, devo andare anche a Medjugorje insieme a lei. E ha detto che si sarebbe informata, così è stato, e dopo 3 giorni ero sul pullman per Medjugorje insieme a mio padre. Abbiamo viaggiato tutta la notte, siamo arrivati il 24 giugno, era la mattina, era il 24esimo anniversario delle prime apparizioni e siamo andati subito alla Santa Messa. Nel pomeriggio c'è stato un incontro con il veggente Ivan che ha parlato a tutti gli italiani e alla sera durante le funzioni serali mi hanno detto che il veggente Ivan avrebbe avuto un'apparizione straordinaria sul Monte Podbrdo. Io mi ero fermata solo alla parola monte. Io ero in carrozzina e la carrozzina sul monte non poteva salire e così ho detto che li avrei aspettati giù e non sarei andata su. E invece dopo alcune persone del gruppo avevano insistito che potevano portarmi loro in braccio, non era un problema, pesavo molto meno di adesso e così siamo arrivati alla fine quindi della collina con la carrozzina e poi a due mi hanno portato fino in cima. Siamo arrivati su che erano circa le 8 di sera, l'apparizione era alle 10, mi hanno fatto sedere, inginocchiare un po' come potevo tra le pietre e vi ho iniziato a pregare. Quello che
per me il primo ricordo di preghiera che ho fatto veramente con il cuore. Io non ho mai chiesto la mia guarigione perché mi sembrava una cosa troppo impossibile. Credevo sì che Dio potesse fare i miracoli, però non a me, a persone più brave, più sante, molto devote. E così ho pregato per le persone lontane che stavano male. E poi, poco prima dell'apparizione, c'era il mio capogruppo seduto a fianco a me e mi ha detto: chiedi tutto quello che vuoi alla Madonna. La Madonna scenderà dal cielo sulla terra, sarà qui davanti a noi e ascolta tutti in modo uguale. Allora la mia preghiera era che il Signore, che la Madonna mi desse la forza per poter accettare e affrontare una vita in carrozzina. Io avevo 17 anni e il futuro in carrozzina comunque continuavo a spaventare molto. Durante l'apparizione al Vergine Ivan, io sulla mia sinistra ho visto una luce, era una luce bella, molto accesa e forte, però io la potevo guardare, non mi accecava, solo che quando l'ho vista come prima cosa ho preso paura e così cercavo di abbassare lo sguardo e di non guardare, però poi era troppo bella e non riuscivo a non guardarla, e così durante tutto il tempo dell'apparizione al Vergine Ivan io proprio da dell'occhio l'ho sempre guardata. Finita l'apparizione, quando sono iniziati i canti e le preghiere, io questa luce non l'ho più vista, però mi sentivo chiamare da tutte le parti, sentivo il mio nome attorno a me, mi hanno preso il braccio per portarmi giù, io non avevo detto niente con nessuno, mi hanno preso il braccio, mi stavano portando giù, dopo qualche metro invece io sono come svenuta, sono caduta all'indietro, sulle pietre, ho sbattuto la testa, il cuore e la schiena, però non mi sono fatta assolutamente niente. Io ricordo solo di essere stata su un materasso morbidissimo e che c'era una voce dolcissima che mi parlava e che mi calmava come coccolandomi. Dopo un po' di minuti, non saprei dire quanti, ho aperto gli occhi e c'era mio papà accanto a me che piangeva, però io per la prima volta dopo 9 mesi ho sentito le mie gambe e così ho detto: papà, sono guarita, cammino, e così grazie a Dio è stato. Io mi ricordo che c'era una mano tesa davanti a me e nel volergliela afferrare mi sono ritrovata in piedi come se fosse la cosa più naturale. Poi sono scesa sempre un po' sorretta, ma più per l'agitazione, era una cosa più grande di me, ho iniziato a piangere, ero molto agitata in quel momento. E poi scesi a valle ho cominciato a camminare, ero tranquilla che non sarei mai caduta, seppur avessi le gambe anche atrofizzate, comunque per i 9 mesi di paralisi e molto sottili, molto easy, però ero tranquillissima che non sarei mai caduta perché mi sentivo dei fili invisibili che mi tenevano alle spalle e non potevano lasciarmi cadere, farmi male. Infatti così è stato. Un giorno dopo alle 5 siamo saliti con tutto il gruppo su Krishnath per la preghiera della Via Crucis. Io sono salita e scesa completamente da sola. Le gambe poi piano piano si sono rafforzate verso settembre, i fili non li ho più sentiti, le tantissime epilettiche però continuavano ed erano sempre tante durante la giornata ed era anche molto per questo che all'inizio non facevo assolutamente mai testimonianza. Poi c'è stato, era dovuto tenere un incontro di preghiera verso Torino, Padre Lugo, un sacerdote che era presente lì a memoria, e mi avevano detto che dovevo andare per dire grazie a Dio e rendere lode a Dio del dono che mi ha dato facendo la testimonianza. Allora dopo un po' di tentennamenti, sia per una mia grandissima timidezza sia per le crisi, alla fine sono andata, abbiamo pregato un rosario, io ho fatto testimonianza, poi prima che andassi via Padre Lugo mi ha benedetto, ha pregato sopra di me e da lì a pochi giorni sono completamente scomparsa anche tutte le crisi che dopo non hanno speso i farmaci adesso, grazie a Dio sto benissimo. Però per me, per la mia famiglia veramente